Buongiorno, io sono Pischiutti Paolo, sono direttore del Dipartimento di Prevenzione e oggi vi parlerò degli incidenti domestici. Innanzitutto bisogna sapere che cosa sono gli incidenti domestici. Sono diciamo un evento improvviso determinato da una causa esterna, ovviamente involontaria, che avviene tra le mura domestiche, ma non solo, anche le pertinenze, come possono essere ad esempio scale, giardini, cantine. Perché è importante conoscere il fenomeno degli incidenti domestici? Perché gli incidenti domestici sono sconosciuti per lo più. Se noi sappiamo che per esempio ogni anno in Italia ci sono 1000 morti sul lavoro e circa 5-6 mila morti sulle strade, in casa ne abbiamo dagli 8.000 ai 9.000 morti, quindi come potete capire il fenomeno è molto molto importante. Tra l'altro è un fenomeno anche che costa molto alla sanità pubblica, perché per ogni incidente o morto per incidente domestico noi abbiamo 150 accessi al pronto soccorso, molti migliaia di accessi al medico di medicina generale e di conseguenza, come potete capire, i costi sono rilevanti. Le due fasce di età più importanti dal punto di vista degli incidenti domestici sono quelle infantili e quelle degli anziani sopra i 65 anni. Anche in queste fasce il problema principale è quello delle cadute, quindi diciamo che noi non vogliamo prevenire tutti gli incidenti domestici perché sappiamo che è impossibile, però sicuramente possiamo rivolgere la nostra attenzione a quelli che sono i problemi più rilevanti. Quelli delle cadute lo sono sia per tutte queste fasce di età, sia per quella infantile che quella diciamo della popolazione anziana. Che cosa si può fare per prevenire? Sicuramente bisogna aumentare la conoscenza e la consapevolezza e siamo qui per questo, per prevenire gli incidenti domestici e ridurre i danni e anche i costi da questi causati. A volte basta poco, un percorso illuminato, una stanza illuminata di più, un percorso sgombro da ostacoli, pensiamo solo a mobili, tappeti, oggetti per terra che possono causare appunto l'incidente domestico, la presenza di acqua o pavimenti scivolosi causati ad esempio dall'aver messo la cera nel pavimento. Sono tutti fattori, ho fatto solo degli esempi, che possono essere molto rilevanti nella causa di un incidente domestico. Quindi è importante ricordarsi che noi abbiamo tutta una serie di consigli che possiamo dare a chi si rivolge a noi. A volte veramente piccoli accorgimenti possono dare molti grandi risultati e quindi aumentare la conoscenza e la consapevolezza per noi è assolutamente importante. Alcuni dei consigli che possono essere utili per prevenire gli incidenti domestici noi li abbiamo inseriti sul nostro sito, che vi ricordo è www.ass3.sanita.fvg.it.